Se la facciamo tutti insieme, questa balla dovrebbe attivare fin dello spazio. Uno, due, tre! Ma ne lo faccio! Ma? Oh, questa è una vitangia! Non so il perché, ma le desideriamo disperatamente una, palvero piccolo. Chissà come mai l'hanno buttata via. Sono una miandra, la vinica che non ti lascia solo resta lì con te. Sì, ecco perché la va gli ultimi. O transferredi qualcuno, a che il suo è, com'è? Non ti lascia solo resta lì con te. Sono una mica, la vinica che non ci lascia solo resta lì con te. Ok, guarda! Sono una mica, la vinica, sono una mica, sono una mica. Basta, c'è il cervello! Ma v ini tempo a te? Non ti lascia solo resta lì con te. Grazie a tutti.